Ti invito a cercare un posto tranquillo, dove poterti sdraiare o sedere comodamente. Inizia chiudendo morbidamente i tuoi occhi. Porta la tua attenzione sul tuo respiro. Ti invito a fare tre respiri molto profondi, inspirando pienamente. Ti ricarichi di energia vitale. Espirando lentamente permetti ai pensieri, alle tensioni, di iniziare a sciogliersi. Quando avrai terminato i tre respiri, torna un respiro comodo per te. E sposta la tua attenzione sui tuoi piedi. Immagina o pensa che dai tuoi piedi nascono delle meravigliose radici, belle, potenti, flessuose. E queste radici, a ogni tuo respiro, iniziano ad affondare sempre di più nella terra. Si avvolgono intorno alla sabbia, ai sassolini, alle pietre. E mentre crescono, mentre affondano sempre di più, ti donano stabilità, radicamento, sicurezza. scendono sempre di più, affondando nelle profondità, accoglienti e fresche, di madre terra. Scendono fino a trovare il centro, il cuore pulsante di Gaia, la nostra madre terra. Le tue radici avvolgono il centro della terra, in un morbido abbraccio. Ti senti accolta, accolto, nutrito. Le tue radici, infatti, cominciano ad assorbire nutrimento, energia vitale, dalla terra, così ricca e fertile. E portano questa energia, questo nutrimento, fino ai tuoi piedi. E da lì, questa energia vitale, sale nel tuo corpo, ti riempie le gambe, il busto, le braccia, la testa. Andando a nutrire e a illuminare ogni cellula del tuo corpo. Grazie. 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 Sentendoti sempre più stabile, più al sicuro, più radicato. sai che in qualsiasi momento tu ne senta il bisogno potrai tornare ad affondare le tue radici nelle profondità accoglienti e avvolgenti della terra potrai ricaricarti di fresca energia vitale, pulita, luminosa ora puoi restare lì con le tue radici per tutto il tempo che desideri e quando sentirai che sarà giusto per te potrai tornare con calma a muovere il tuo corpo fino ad aprire i tuoi occhi per tornare nella stanza in cui ti trovi grazie a tutti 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 grazie a tutti